buongiorno sono dio e vorrei lanciare un appello per tutta l'umanità signori e signore trovatevi una passione e andate gli appresso fino in fondo trovatevi una passione e andate gli appresso fino in fondo va bene non so credibile come dio costa 100 meridional che non si capisce nemmeno di che meridione è e allora lo dico io sono nato in basilicata sì la basilicata esiste esiste è un po come il concetto di dio ci credi o non ci credi io credo nella basilicata l'ho vista era notte diciamo che l'ho intravista una grande basilicata una regione che sotto l'aspetto della depressione e della disoccupazione giovanile non ha niente da invidiare a puglia sicilia campagna e calabria è solo che non c'è la mafia ma dateci la nostra fetta di mafia la basilicata ha bisogno di casino agriturismi prostituzione ma mi fanno segno che sta per cominciare la cerimonia cresciuti con la mazza in testa prugnoli porcini e panterina panterina porcini e prugnoli mentre dormi che spettacolo che spettacolo e ti sfioro con le dita ti respiro e ti trattengo per averti per sempre oltre il tempo di questo momento arrivo in fondo ai tuoi occhi quando mi abbracci e sorridi che fanno se mi stringi forte fino a ricambiarmi l'anima questa notte senza luna adesso ora tracoriandoli di cielo e manciati di scuma di mare bisogna scavare bisogna scavare bisogna scavare bisogna scavare per cercare di non romperlo 400 grammi escavazione del re ai signori che porcini che porcini che mi piacciono ragazzi grande a due metri ragazzi si è fottuto i miei compagneri non sono amici i tuoi compagneri sono nati li sta sbarbando Rodò che trova Rodò mamma mia guardate cosa ha trovato Rodò ma che l'umacone Rodò l'abbiamo preparato una festa grana grana va rilevita è la tagliatella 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 andiamo a fare i compagneri i compagneri i compagneri i compagneri i sbarbatosi basolacatà basolacatà tu che ne sai le hai vista mai basolacatà insomma mai a non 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 ... ... ... Se parla di tutto colpo se parla c'è la banderia Eh ma chi sta il pezzo eh Poi dò la zecca va Poi che ne sai l'hai vista mai Poi che ne sai l'hai vista mai ma solo canta insomma mai che ne sai la resta mai ma solo canta insomma mai quante le trovi? sette facceli vedere dai eccoli qua maronna mi alzali alzali due cinque mamma mia che cosa ha trovato Rodolfo cosa ha trovato Rodolfo grazie al compare Monteleone guardate che cosa ha trovato guardate beccaccio beccaccio incredibile signori una foto mi hai dato una foto mentre dormi ti proteggo e ti sfioro con le dita ti respiro e ti trattengo per averti per sempre oltre il tempo di questo momento arrivo in fondo a mio amico quando mi abbracci e sorridi se mi stringi forne non si sradicano ragazzi non si sradicano che monaci che monaci signori la serie A della serie A guardate cosa c'è qua a terra uno lentamente due tre quattro cinque cento sei sei sette otto la passione nove nove dieci undici io ti vado a celebrare undici come un prete a sogno altare non finisci qui io ti voglio a celebrare undici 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 ufficio ufficio da sradicare signori ero incredibile ufficio da sradicare bestia erano fratelli gemelli sta arrivando il mattino stammi ancora vicino sta piovendo e non ti vuoi svegliare resta ancora resta per favore e guarda come facciamo i mucchietti a terra signori i mucchietti a terra tracoriandoli di cielo e manciati di spuma di mare adesso vola le piume di stelle sopra il monte più alto del mondo a guardare i tuoi sogni e arrivare nel cielo quando hai saluto? il 12 di settembre però la richiesta la dobbiamo fare adesso che poi a fine giugno scate E poi è chiaro che se diciamo che ci sei pure tu ci pigliano di sicuro Allora vi servo Nico però dopo al rimbresco ho suonato anche una canzone che si può ballare Ma io ve l'ho detto che non siamo adatti E' difficile ammettere di non essere adatti Dopo aver passato la vita cercare di adattarsi al modo in cui vanno le cose da queste parti Aspettando che i nostri figli per fare cose più grandi se ne devono andare da qua Muschietti a terra signori, muschietti a terra Se Cristo si è fermato a deboli a colpa di cui Certo non è da nostra Noi la volimmo bene L'avimmo preparato Una festa grana, grana Varri le vini angiolette Che pare il capodanno A Cristo non è venuto Una visita avveseta Un giamoro messo brutto A roba, sei e teta Ma pure senza protezione Da fene una modetta E dalle, dalle, dalle Una mucca c'è tu che Va, va Passo la cata Va, va Passo la cata Tu che ne sai L'hai vista mai Passo la cata Insomma mai Si sono salvati per miracolo al pietone in 45 di rotto Prima fai chiamare il fietocino Che c'è sta accanto a terra Ma che c'è una barbe che c'è? Una mega fruga Ma che c'è una barbe che c'è? Ma che c'è una barbe che c'è? Non vedi il cesto solo a terra Ma che c'è una barbe che c'è? Non vedi il cesto solo a terra Che monaci Signori la serie A della serie A Che monaci Trovatevi una passione E andategli appresso fino in fondo Va beh non so credibile come è Dio Con sta accendo meridionale Che non si capisce È difficile ammettere di non essere adatti Dopo aver passato la vita Cercare di adattarsi al modo in cui vanno le cose da queste parti Arrivo in fondo ai tuoi occhi Quando mi abbracci e sorridi Ehi non si straticano ragazzi Non si straticano Che monaci Che monaci Signori la serie A della serie A Che monaci Che non si straticano ragazzi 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 Che non si straticano ragazzi